Il matrimonio è l'unico vero strumento di rivoluzione sociale. Ora la bimba è sotto la mia tutela. Io torno a prenderti mia. Ti porterò via da qui. Se non ci fossi io a badare a te, tu faresti una brutta fine. La nave ci osserva, ci registra, ci elabora, ci rimette in scena. Ci sono i luoghi per ritorsi a Dio ed altri per ricordarti di chi sei. Mamma, come c'ho bella! Molto presto di voi resterà solo un vecchio ologramma esbiadito. E tu dovevi quando era tutto nero mentre accendevo alla Madonna un altro cielo. Senza l'amore viviamo lo stesso. E se mi sbaglio tu dimmelo adesso, dimmelo adesso. Noi dove siamo? Sopra la nave che porta lontano. Ma senza l'amore noi dove andiamo? Noi dove andiamo? Dove?